Siamo già che ne è monteso. Quelli che vuole principiare, quelli che ha qualcosa da dire, sia domandare, sia un giudizio da comunicare, un'interrogazione, quelli che vuole principiare. Voilà, principio io, per una domanda, o piuttosto una reazione. Non ha a contemporaneità, ciò che tu dici a principio. Mi pare che lo sia un concetto assai interessante per gli studi letterari in generale, perché questa interrogazione così viaggia so parecchi disegni, come si domanda cosa la rappresenta un'opera letteraria, se lì proprio lo specchio di un momento storico o se lì altri affari. E ciò che ti hai detto, e in particolare questa nozione di scherzo, di intervallo, che definiscerebbe, diciamo, un luogo in cui lo scrive o scrittore o letterario, si tratta di creazione, sarebbe questa la persona, ripeto ciò che ti hai detto, a casomai mi correggi se mi sbaglio, la persona è ciutata nella società che lo ritratta, che lo piglia, ma allo stesso tempo è distanziata, si face la sua distanza, a tal punto che c'è sempre una malintesa non da un ritratto che lo face un scrittore. Si pensa che lo scrittore pigne a realtà e si dice ecco c'è una testimonianza nella società, invece non è mica una testimonianza aggrancata nella società, di una testimonianza ma problematica. E qui forse si può ammentare concetti che fanno la critica moderna e anche con toccano mica solo diciamo, la letteratura, ma le scienze umane e sociali in generale, come un complesso un concetto di complessità. Chi ha complessità è ciò che suppone, diciamo, a un ritratto, diciamo, univoco, sia da un punto sia dall'altro. Quando si dipinge la realtà si dice c'è un bene e c'è un male, nella morale c'è un bene e c'è un male, c'è un nero e un bianco, c'è un affare e un suo contrario. E beh, o pensa moderno ha fatto vedere che le cose non sono mica così semplici, così simpliste. E forse batte la pesca aveva concettizzato in parte, o manco perché è un uomo della sua epoca, non era né Edgar Morin, né Michael Bakhtin, né altri, era un uomo che si può dire un erudito locale, benché avesse avuto una cultura larga, ma la sua visione teatrale e la sua scelta di un teatro come espressione, d'altronde è un'opera assai più larga che un teatro, faceva vedere forse che la via d'anticipo aveva l'intuizione di un'altra funzione. Non so ciò che tu ne pensi. Allora, sono proprio la consento. E forse per questo che infine, che quelli che hanno criticato anche al XIX secolo, perché l'articoli hanno battere la pesca in un petit bastier sono assai numerosi e ci sarebbe proprio un studio magnifico da fare nella costruzione di l'autore. Ecco, il famoso sacro dell'écrivain. Ma penso che un riusciano, ed è per questo che si fa spesso paragone con Molière. Poi un paragone non si può fare che con un affare che non conosciamo.
si cercava di definire il teatro di Vattera Pesca in un luogo dove l'uomo era avvezzo a suo teatro qui. C'è l'aspetto popolare che si ritrova in straforelli, eccetera, eccetera, un nome di personaggi, qualche situazione, ma sa maniera di concepire il teatro e di fare espressione dell'interrogazione con autore si buone a Nantaso epica, forse lì non si era vista a principio. E beh, lì su concetto di contemporaneità, che è assai in uso oggi anche in studi che mi concernono in storia. Ho pensato che infine che lo buiastiari sto per qui e forse che si può appiegare di nuovo a altri autori di XIX anche più lontani, anche più vicini. Infine, non è mica qualcosa di sticchito, di una diaria di lettura, dopo ci vuole adattare secondo le situazioni, ma mi pare forse che era una risposta a critiche appena semplici che sono state fatte a non tappare la pesca. Forse avrei una piccola domanda. Passate all'epoca come sono stati ricevuti i pezzi di teatro di Vattera Pesca e in due erano giocati questi pezzi qui, chi pubblico c'era, chi sono state reazioni, se notavamo di nuovo insomma articoli di giornali che mintueggiano questa affare qui o affari non i decori, insomma aspetti più concreti. Beh, allora, la fonte principale per questo è di un giornale Bastiaccio. Di un giornale Bastiaccio in due, bon, posto che il Petit Bastia era a famiglia Olagnier che si occupava, Olagnier che erano editori che gli davano anche di Vattera Pesca, c'è una massa di pubblicità per comprare i libri, eccetera, eccetera. C'è di noi, se può via le pezze pubblicate, c'è sempre seconda edizione corretta. E mi sono domandato quanto che dove sarà la prima edizione di queste pezzi qui, fatta fine sono pubblicate a pezzi in due Petit Bastia prima. Donc, quindi per proprio la pubblicazione materiale. Allora, per ciò che tocca a maniera di ricevere queste pezzi qui, forse che l'autore per uguale di l'aspetto più documentato. Forse che non so mica se per Luciardi o per altri autori avevamo le stesse testimonianze qui. Quindi è un teatro che piace assai e che piace a un pubblico abbastanza largo. Perché chi appunto, ma forse chi lo piaceva perché chi a gente si riconosceva durante il suo teatro qui. Dunque, era un pubblico che era popolare, ma non c'è mica fa una spiccanza proprio tra popolare e letterato, ma c'era in un pubblico di gente che erano avvezze a bere teatro anche d'altro, eccetera, eccetera. E poi c'era anche gente che non era mica corsa, che non capiva mica il corso ha fatto, ma che andava con tu che a bere sobizze. Quello che fa questa testimonianza ai giornate non parla mica il corso, ma basta sta assente questa pezza qui e ciò che gli piace di un ritmo, di una situazione, di una messa in scena, ecco. Allora, tutto ciò che tocca proprio a concepitura di una pezza di teatro che erano rappresentate al Teatro Bastia, che non avevamo un'onda. E anche pure tutto ciò che è manoscritti di Vattera Pesca, che è veramente pochissimo da fare, non c'è mica documenti all'antiquario. Altre domande, altre reazioni? No, ma in tutte le maniere, se la diamo Squassiamo. E ti parlato innanzitutto che Vattera Pesca faceva parte di una società letteraria. Volevo sapere appena di più in questa società qui e forse sapere se c'era
la stessa generazione o forse mica con altri autori come Viale o se tu hai scontrato di noi gli stranieri italiani, enfin, sta affare qui. C'è parecchie umane di per ciò che tocca a Girnea, dunque una società letteraria dove si ritrovavano spesso i borghesi vastiaci. Uso scopo primo e ahí c'è un primo articolo di un primo numero di difesa della lingua corsa. E spesso si è presentato Battelabesca appena in opposizione con Santo Casanova, prima annunziava la facada di Santo Casanova. Non penso mica che la sia proprio questa, perché se lo si di uso teatro c'è una massa di dialoghi dove lui parla di lingua corsa, dicendo che di una lingua identificata. Ecco. Dunque questa società letteraria qui pubblicava una rivista che si chiamava, aveva un titolo italiano, Cirno, ma era sana lingua corsa. Campata poco su 4 anni e c'erano, se non mi sbaglio mica, 2 numeri all'anno. Allora, 1905 fino al 1908. Ecco. Dopo, quando era piantato a Telabesca e che lui è morto al principio dell'anno 1909, non c'è più stato nulla. Ma penso che, sicuro un'amica, forse l'importanza è spargere che la poi avere a Tramontana, posto che non era mica una rivista di informazione, era una rivista letteraria proprio, ed era una rivista che era destinata solo a quelli che erano membri della società letteraria. Non si vendia mica così, questa rivista. E d'altronde non c'è quasi più... non c'è quasi più numeri che si possono consultare questa rivista qui. L'ultimi che io posso trovare sono quelli conservati all'archivio d'Aiaccio. Hanno 3 numeri, non 8 numeri. Allora, cosa ci si trovava dentro? Ogni volta, a ogni numero c'è una pezza di Battelabesca, ci sono poesie di Battelabesca e un piccolo dizionario che era in traccia IVA, lingua corsa e lingua italiana. E poi a livello di contributori, forse uno o due, ma mica di più. Ecco. Dopo, ciò che tocca all'ambito culturale in giro a Battelabesca, direi che sì, che era in contatto con tutte queste gente qui, Viale, pur se Viale è morto assai in anno, dunque. Di quel che sia che ha corrisposto con Tommaseo, di quel che sia che ha scritto per Tramontana o per altre riviste in Lebica, dunque non era mica chioso solo in agitadella di Bastiglia, ecco, che sia che era conosciuto, che era apprezzato, che faceva, secondo le testimonianze che ne avevamo, posto che uso successo l'ha avuto abbastanza tardi, l'anno dopo, quando la piada sono ritirata. Perché un professore, forse non corrisponde forse mica a figura di drammaturgo di comico, ma non so più ciò che era in traccia lì. Ma in tutti i casi, ecco, che sia che gli si mandava uso barre e chi uso barre era quantunque rispettato, eccetera, eccetera. Ecco, appena un patriarca. Di una figura assai interessante, di un uomo assai interessante Battelabesca. Allora, posso aggiungere 2 o 3 affari. Io tanti anni fa facevo, forse 30 anni o 40 anni, o forse di più, abbiamo messo in scena un congresso di eserciti, con un'epoca studiante, tanto. È stata una meraviglia, e allora ciò che è spiccato in più, diciamo, di Piaget, di Ugadi, ciò che è spiccato è veramente la complessità
che non pare mica. Quando si legge così pare un affare che è fatto solo per provocare i scaccani, e sarà questa, ma a poco, quando si vede che si gioca, si vede che ci sono i personaggi che sono più o meno, diciamo, che giudicano l'altro. Ci sono le vecchie, due vecchie, non mi ricordo più come le si chiamano, e che guardano le zitelle che sono appena così, che pigliano una mosca abbastanza in furia, gli dicono cacciate la pena, un po' così. C'è veramente una pintura così, diciamo, di società secondo anche l'età, di una pezza che ha tempo assai radicata in questo luogo, in questo luogo sociale, perché come lui dice, il congresso di serbe, il congresso di serbe è qualcosa di impossibile. Pensate che noi siamo alla fine del XIX secolo, oggi sarebbe complicato per le donne, oggi per le femmine di fare rivoluzione. Allora pensate all'epoca ciò che lui poteva essere. E dunque Battella Pesca, quando lui faceva un ritratto di questa società bastiaccia, faceva un ritratto di una società sana, per andare in questo senso, di ciò che ti hai detto, l'ipotesi che tu facevi prima. E poi dopo, sortendo da Battella Pesca, si vede, quando tu dicevi prima che c'era un'ambivalenza di i tipi, diciamo, sociali, sono ambivalenti. C'è fatto vedere che parecchi di questi personaggi sono gente che sono a cavallo tra due classi sociali, e che vogliono passare per ciò che non so mica. Sono pidotti arrivati, hai detto, ripigliando l'espressione assai usata in Bastia. Io mi ricordo quando ero zitello e che andavano al mercato, quando c'era una donna di borghesia, si diceva così, che passava, c'erano le rivendicole che dicevano Madame, guardate qui, pigliate i legumi, i pomi, e allora la signora diceva, guardava e poi diceva c'est frais, no? E la rivendicola dopo, quando la scappava a borghese, diceva pidocchio arrivato, si indirizzava là. Per dire che la società di tutti i giorni era una scena teatrale. Questa è chiara, mi pare. E Battella Pesca a chiappo i suoi personaggi, la chiappi gusti, in il funzionamento della società, di una società che non era mica aggrancata. Pur se lo si paria così, d'avere un gioco, ma non è mica solo Battella Pesca. Pensiamo ad Alcedo, in De Pescianguilla, quando non mi ricordo più come lo si chiama il dottore che è uomo di Zidelle, che una invece, Morfini, che è un gioco, ma su gioco, ma ricordate che frequenta le cantine, e dunque c'è un passaggio nelle cantine, quale ci sono i pescatori, ci sono i paesani che parlano da tutti i paesi che sono in giro, e va ricordate che in Fidelità di Finimondo, dal Cedo, mette in scena i paesani che sono di Ubineto e di tutta la piaggia. Dopo è messo in scena in De Pescianguilla quelli che vengono da città e che parlano dall'Ancedo e Uloda. Dunque, la come l'è presentata qui in
Battella Pesca, di una città ambivalente anche, socialmente ambivalente. Allora, ben finisce, io vorrei dire che ci sia un lavoro da ritrovare che è stato fatto parecchi anni fa, 30 anni o 40 anni fa, che era una giovane che studiava all'Università d'Exeter e che si chiamava Damiani. Aveva fatto un gesso di Bezze, perché qui di noi è problematico. Quanto ne ha scritto Battella Pesca, ella ne aveva così potuto contare una cinquantina. Dunque sarebbe interessante ritrovarlo su memoria, che devia essere, penso, memoria maestria all'epoca. Per concludere, Battella Pesca era un autore che conosceva poco a principio, e bon, aveva letto a Givitone, mi era piaciuto, e dunque quando si è principiato a fare l'antologia, ni muri abbia Battella Pesca, dunque mi sono buttato, e poi c'è un'illuminazione che si produce. E l'antologia mi ha permesso di conoscere l'autore qui, ma proprio di toccare tutti i problemi che non possiamo conoscere a livello editoriale in corso, soprattutto per ciò che tocca ai libri anziani. Bene, di che per chi si vuole interessare a questa letteratura qui e a opere che sono di qualità, perché chi batte la pesca non si può cacciare a qualità di sua opera, bene, assai difficile, ecco. Per l'antologia, dunque io avevo pigliato una quarantina di commedie, poco preso, avevo letto 25, credo, proprio, e in questa antologia qui abbiamo scelto di consacrare una parte importante a Udeardo, posto che c'è una decina di pezzi differenti. Dunque di più che in dei cicali, per esempio, i Via Croce non mette mica troppo bassi, ma non gli piace mica troppo. Ma è per questo che anche come dire, prima di pensare di finire l'antologia, avevamo questo progetto qui, con Dengo quantunque, che è di pubblicare torna l'insieme, in tutti i casi, ciò che non vogliamo trovare di Battella Pesca, perché qui per esempio tutte le pezze che sono in delle riviste Cirno sono inedite, posto che forse sono pochi quelli che l'hanno letti, ed è interessante perché si ritrova anche burro scritte nell'anno 1900 le stesse tematiche trattate di un'altra maniera, che sono, come la dice espressione, stellate da un contesto, ma che sono di una ricchezza da monta. E ecco, dunque. Allora, solo un'ultima domanda, un'ultima riflessione. Per domandarti se tu non hai mica l'impressione che a malintesa non ta Battella Pesca un beneria mica di aggravia che l'ha adobrato in dei sopizi, perché la sogravia vuole rispecchiare o astiaccio, o dialetto o astiaccio. Admettiamo in Don Caffè e lo scrive ind, apostrofa e on, invece di un, mette on. Dunque, vuol dire che forse una critica appena troppo rapida dice che è un autore ecco, è un autore dialettale, invece che non è mica un autore dialettale, o manco in della sua maniera, no. E ciò che è strano di anche certi oggi ripigliano su bare qui, quando la critica letteraria ha fatto quantunque progressi davanti a suo livello, non so mica, dunque quando si legge assassino dans le métro, bon, di noi gioco la lingua, di ciò che forse non si è mica capito prima, di che
c'è di noi questa ricerca qui in un teatro dell'effetto irreale, ecco, di forse imbastire che la si bassa, dunque perché chi non parlerebbe mica con i personaggi. Ma a mio avviso, c'è a rimberciare a umana di come mica perché chi utilizza il linguaggio, chi ha un dialetto, dunque si dà da un pubblico largo, eccetera, eccetera, di cosa ne va lui il linguaggio? Da materia letteraria, da arnese, come trasformare ciò che lo sente tutti i giorni in una lingua letteraria, ecco. E di ciò che hanno percepito un epoca già in un petit bastiere, in esogridi, che quando le dice lui inventa una lingua letteraria. Ecco, ma su qui non è mica stato ritenuto di un peccato perché chi come dire, si legge a battere la pesca o un a priori per non c'è negativo, di già. E dunque, sbaglia e farsi la lettura dopo di Loberazana. Principieremo a correggere il suo ritratto in tutti i casi, grazie per questa bella comunicazione e poi dopo tanti auguri per il suo progetto, che è un progetto proprio interessante non solo per il suo contenuto, ma di noi per tutto il lavoro d'acquisto e da ricogliere di documenti che ci voleva fare. Siete coraggiosi, bravi. A ringraziare.